Sebastiano del Piombo e lo stile monumentale. Sebastiano del Piombo, al pari di Tiziano, fu allievo dapprima di Giovanni Bellini e poi di Giorgione. Fin dagli esordi aderì alla nuova pittura tonale, mostrando però una forte inclinazione per uno stile monumentale, sia nell'organizzazione dello spazio in grandiose architetture, sia nel risalto volumetrico delle forme. Nelle ante d'organo dipinte nel 1508 per la chiesa di San Bartolomeo a Rialto, le figure dei santi Sinibaldo e Ludovico di Tolosa presentano un'ambientazione in nicchie riprese dal fondaco dei tedeschi. Nella pala di San Giovanni Crisostomo, dipinta intorno al 1510 per l'omonima chiesa veneziana, il pittore rappresenta il santo seduto in atto di scrivere sotto un gigantesco colonnato in prospettiva obliqua e circondato da altre monumentali figure di sante e santi. Domina il dipinto una luce morbida che unifica i colori abbassandoli in un accordo tonale. Nel 1511 Sebastiano si recò a Roma al seguito del banchiere Agostino Chigi, attratto dalla possibilità di una nuova committenza, ma anche dal richiamo del mondo classico. Che vili che siete, madonna. La pittura controcorrenti di Lorenzo Lotto. Il genio inquieto di Lorenzo Lotto si allontanò fin dagli esordi dalla linea pittorica dominante di Giorgione e Tiziano. Formatosi sotto la guida di Albise Vivarini e sui modelli di Giovanni Bellini e Antonello da Messina, l'artista trascura già nelle prime opere le novità tonali della pittura veneziana e si mostra invece fortemente colpito dall'arte nordica e in particolare dalle opere realizzate da Albrecht Dürer durante il soggiorno veneziano, come testimonia la tavoletta con San Girolamo Penitente del 1506. Straordinario ritrattista, egli realizzò tra il 1503 e il 1506 il ritratto del vescovo Bernardo de Rossi e contemporaneamente portò a termine la pala con la Madonna e i Santi nella parrocchiale di Santa Cristina al Tiverone, Treviso, che deriva la sua composizione dalla pala di San Zaccaria di Giovanni Bellini. Indotto dalle circostanze a svolgere la propria opera lontano da Venezia, Lotto si spostò nelle Marche, dove dipinse nel 1508 il Politico di Recanati, opera fondamentale per il suo superamento artistico, per il suo percorso artistico. Documentato a Roma dal 1509, Lotto lavorò assieme ai Lombardi, Bramantino e Gaudenzio Ferrari alla decorazione degli appartamenti papali di Giulio II, andata distrutta pochi anni dopo. Dopo un secondo soggiorno marchigiano e un periodo di attività a Bergamo che si protrasse dal 1513 al 25,
La carriera errabonda del pittore si spostò tra le Marche, Treviso e Venezia, poiché il panorama della città lagunare era ormai dominato da Tiziano. L'Otto si mantenne ai margini della cultura artistica ufficiale, riservando gran parte della sua produzione all'area marchigiana, cui destinò opere di grande freschezza narrativa e cromatica come l'Annunciazione di Recanati. I contatti con il nord, Albrecht Dürer a Venezia. I rapporti tra arte italiana e arte tedesca tra la fine del Quattrocento e la prima metà del Cinquecento costituiscono uno dei capitoli più complessi e affascinanti della storia della cultura europea. Figura fondamentale di questa ricchissima interrelazione fu il norimberghese Albrecht Dürer, pittore, incisore e teorico d'arte. Dürer compì il suo primo viaggio a Venezia attraverso il Tirolo nel 1494-95. Nella città lagunare il pittore restò colpito dalla sintesi plastica, spaziale e cromatica di Giovanni Bellini e di Carpaccio, ma il suo contatto con l'arte italiana si nutrì anche dalla conoscenza delle incisioni di Mantegna e del Pollaiuolo. Le opere eseguite dopo questo soggiorno, come l'Adorazione dei Magi oggi agli Uffizi, si aprono a problemi di natura spaziale, che però si combinano al gusto tipicamente nordico per i particolari realistici. Durante il secondo viaggio a Venezia, durato dal 1505 al 7, Dürer pose sicure fondamenta alla piena acquisizione dei principi fondamentali del Rinascimento italiano, in particolare la prospettiva e l'arte delle proporzioni, di cui riteneva carenti gli artisti tedeschi, e senza le quali nessuno può diventare o essere un vero artista. Analisi dell'opera. Albrecht Dürer, Adorazione dei Magi. 1504, Firenze, Galleria degli Uffizi. Dürer e l'arte italiana. Nel 1506 Dürer terminò la pala della confraternita del Rosario per San Bartolomeo a Rialto, la chiesa della comunità tedesca di Venezia, opera trasferita nel 1606 a Praga da Rodolfo II. In questo dipinto l'artista si accosta alle consuetudini della pittura veneziana per la scelta di un sontuoso colore accordato su una prevalente nota azzurrina, chiara e fredda. La novità del dipinto consiste nell'impaginazione spaziale, monumentale e ordinata, tratta dallo studio dell'arte italiana, cui si accompagna una minuziosa indagine realistica di tipo nordico nei volti dei personaggi, simili a ritratti e una predilezione per i ritmi decorativi. Scusate. E una predilezione per i ritmi decorativi delle linee di contorno. Quest'opera impressionò moltissimo l'ambiente artistico veneziano, Lorenzo Lotto in primis, per la vivacità dei gesti, l'affollarsi festoso delle figure e l'ambientazione paesistica
in cui l'artista tedesco preservò certi spunti iconografici di origine popolare derivanti dalle incisioni nordiche. Dürer è la diffusione delle stampe nordiche. Nel XVI secolo, compresa l'importanza e la facilità di circolazione delle riproduzioni a stampa, gli artisti si volsero alla ricerca o alla produzione di incisioni per arricchire il proprio patrimonio figurativo o per diffondere su larga scala i propri modelli. Nei paesi tedeschi, in seguito alla riforma luterana, alcuni dei maggiori artisti, come Lucas Cranach, si dedicarono a elaborare soggetti allegorici per incisioni di contenuto antipapale e anticattolico. Pittore e incisore fu pure Albrecht Dürer, che si dedicò per tutta la vita a un'intensissima produzione di stampe realizzate con diverse tecniche. Tali opere, diffuse in tutta Europa, erano ricercatissime anche in Italia. Le stampe venivano vendute a fogli come Il Cavaliere, La Morte e il Diavolo, oppure a cicli come La Grande Passione, La Piccola Passione e La Vita di Maria. Ciò che colpiva i numerosi artisti italiani che vi si ispirarono era la tensione drammatica dei soggetti e la profonda religiosità nordica, oltre che, da un punto di vista tecnico, la straordinaria precisione e nettezza del segno. Approfondimento. Artisti stranieri in Italia. Ma su questo ci ritorneremo più avanti, nella prossima puntata.